Ciao a tutti ragazzi e bentornati finalmente in questo mio nuovo video. Oggi siamo in un nuovo video dove andrò a fare la cover di Lorenzo Baglioni, La ballata delle offese. Come avete visto ho cambiato un po' il set della cover, ossia ora si vede solamente per questo. Prima che il video inizia vi voglio fare un annuncio. Questa sera alle ore 18.40, questo video uscirà prima sicuramente, ci sarà la streaming dedicata all'evento Apple dove io sarò qui a commentare assieme a voi, vi metterò anche lo schermo ovviamente, seguendo il live blog di Ispazio tutte le novità che verranno presentate da Apple in questo nuovo anno, quindi nuovi iPhone, nuovi iPad, quello che verrà presentato. Quindi dalle 18.40 mi raccomando collegatevi, vi lascio il link della live in descrizione. Direi quindi di non perdere ulteriore tempo e cominciare subito con questo video. Prego. Ah, e ovviamente prima di cominciare iscriviti al canale, lasciate un commento, mettete like e condividete. Spazio aperta, aperta, pregio. Tu prova a chiedere l'inglese. Indietro. E questa è la ballata delle offese, una poesia che viene dal mio paese. Tu sei un cretino, te non tu capisci, te non tu capisci nulla neanche se rinasci. Che fa valessa, rincoglionito, per viadellino tu ma bello e divertito, per viatonato, ma poverino, che l'ha capito poi ti faccia un disegnino. Oh, è proprio vero è, è un'altra finta, che la mamma dell'idioto è sempre incinta. Guarda che occhi, tu sembri un aschi, una schifezza fra gli esemplari maschi. Tu sei bellino diviso, fai di chi un giro, eh sì, tu sei bellino diviso, diviso in due. Tu sei una faccia, tu sei uno spasso, tu segui un quadro, si fa un quadro di Picasso. Le spagno e parto, le sta un dramma, te l'hai già brutta fatto piangere a tu mamma. Quanto è brigato da uno a diecicento, che non te la vanno nemmeno a pagamento. Tu sei vicino, oh vicino proprio, che per trovarlo devi usare il microscopio. Ma se sei buco, se tu sei buco dillo, se quando giochi a bullying e ti garbi virillo. Ah, ho capito, è che tu sei buco dillo, se non lo mette tu sei l'occhio alla fija. Guarda che occhi, guarda che c'è, tu non mi stai avverti la nostra dà. E tu babbo di ho nana di morte, che se non si abbassa le sbatte nelle porte. Ma io tu mamma di piselli ne ha presi tanti morti, la paga è un minestrone della valle degli orti. Ma quando l'ha presi, così dopo l'eroglio, è come me lanciare un salame in corridoio. Sei ma così grosso, sei vicino a sparecchi, tu prendi un po' e con le cose posto delle orecchie. Sei ma di scemo, sei con i miei scemi in tutto il mondo, vuoi fare una classifica di prima che secondo. Sei proprio un successo, ma questo va detto successo. Io il senso che sei sempre al capinetto, sei bello come il sole che splende a mezzogiorno. E tu ti si può guardare, sei bello come il sole che splende a mezzogiorno. E tu ti si può guardare, sei bello come il sole che splende a mezzogiorno. E tu ti si può guardare. Altre 4, obvi, apri al terminal.